Napalm Death, Scum. E ce ne sarebbero di cose da dire su questo disco, ce ne sarebbero una quantità allucinante, ma penso di potermi tranquillamente limitare a dire che nonostante questo disco, ma in realtà è Napalm Death, avessero raccolto il testimone dei Siege, possiamo tranquillamente dire che questo ad oggi è il primo disco grindcore. Proprio come definizione grindcore, questo è il primo disco. Come ho detto, appunto, ci sarebbero da considerare i Siege, ma non siamo qui a parlare di progenitori, di prototipi, no? No, non c'è bisogno. Scum è il perfetto disco grindcore. Io sono convinto che, nonostante oggi, se tu segui la scena grindcore, ti rendi conto che al giorno d'oggi ci sono una valanga di band grindcore tecnicamente eccelse, musicisti straordinari che magari a volte arrivano anche dal jazz, che fanno un grindcore semplicemente cristallino, perfetto, potente, ruggente, splendido, perfetto. Però sono anche dell'idea del fatto che il grindcore non deve essere perfetto, splendente, non deve essere cristallino o tecnicamente dotato. Secondo me il grindcore deve essere marcio. Deve essere marcio, violento, caustico, rozzo e basta. E secondo me Scum è assolutamente il disco grindcore. Non c'è, ma nessun altro disco di Napalm Death è il disco grindcore. Solo questo lo è. Penso di poterlo tranquillamente definire uno dei dischi assoluti. E poi dai, qui c'è una You Suffer, che è essenzialmente il capolavoro, il pezzo capolavoro del grindcore, che attualmente credo sia stato battuto nel suo record. You Suffer aveva, per chi non lo sapesse, per chi non segue il grindcore, You Suffer è la dodicesima qui, e aveva questo primato per essere il pezzo più corto del mondo, perché dura tipo un secondo, qualcosa del genere. Aspetta, fa vedere. Ma la cosa allucinante è che in un secondo ha anche un testo molto breve, ma ce l'ha, che è questo, probabilmente non si vede, è questo qui. Non lo vedete, vero? Vediamo? No, non lo vedete. Dice, you suffer, but why? Ermetico, direi quasi. Poesia, poesia pura. Bellissimo. Bellissimo.